Ecco siamo qui al big match di questa giornata New team Bayern Monaco e c'è il gol del Bayern Monaco Cerbone Supera un paio di avversari e mette in rete E ora entra Nanduccio Basco Il Messi di questa torneo Sapesse abbattere saccoccia Nanduccio Cerbone appoggia Cocuzza Cocuzza tira Ma si immola Mosella Saccoccia Cerbone Il tiro è ancora Mosella Le sta prendendo tutte Ha subito un colpo alle parti basse Ancora a terra Mosella Non ti sa se potrà continuare Commento tecnico di Umberto Kakace Rimessa il gioco per il Bayern Monaco Cerbone La palla in mezzo Gigi Esposito intercetta Palla per Mosella Ancora Mosella Palla è messa fuori Saccoccia Saccoccia Si pressa abbattere Saccoccia fuori Cocuzza gestisce Cerbone Ancora per Cocuzza La palla con i due Stupenda azione Incredibile Cocuzza Di poco fuori Il ballerino Il ballerino Mosella Danza sul pallone Palla per Saccoccia Gestisce Guadagnare Rimessa dal fuori Gigi Esposito Il pallone fra i piedi Cerbone La mette fuori Cocuzza Pallone fra i piedi Palla per Cervone Palla per Cervone Ma scivola Arriva Cocuzza E la mette fuori Dice Cocuzza Cosa ne pensi di questa partita? Eh dovrebbe essere il big match di questo torneo Vabbè indubbiamente Sono le squadre più forti Prego prego Vediamo Gigi Esposito Tenta il tiro Siamo l'aiuto Fucesso Ancora Cocuzza Gestisce il pallone Cocuzza lancio per Nando Basco La spizzica ma la palla è alta Saccoccia per Gigi Esposito Palla per Cervone Palla per Cervone Cervone fa gol Ma sbaglia porta qualcosa Palla per Cervone Palla per Cervone vediamo Nandino Basco gioco di gambe Basco intercetta Gigi Esfosido Cervone palla in profondità cerca il gol non l'ho ripreso qua Carlo Carlo tu parla un attimo Carlo registra un po' di più vediamo ancora parla per Cocuzza è sempre lui che giostra da dietro la partita è la squadra sotto di 1-0 cerca di recuperare il match ancora Cocuzza sempre lui dalle retrovie che gli è imposta Cervone sbaglia scivola Mosilla il tiro di Mosilla Gigi tira pallone deviato Mosilla per Gigi tenta all'esterno finisce la partita il Bayern Monaco passa vince il Bayern Monaco con gol di Cervone 1-0